Ciao a tutti ragazzi, bentornati a questo nuovo video Non stiamo urlando perché di là c'è la Ceci e vogliamo farle un mega prank Lei sta cucinando e come al solito quando cucina tra gli anelli Il suo anello più bello è questo qua, con un bel diamante Quindi adesso Lisa indosserà questo anello qua e poi andremo di là dalla Ceci Come vedete mi balla un po' Largo, è un po' largo, balla un po' Andiamo ragazzi Andiamo Buon appetito Grazie Mangia un passito Buon appetito Buon appetito Buon appetito Non vuole essere due bruschette Due Buon appetito Buon appetito Piano Ci ci posso smerire l'anello Questo presto è In perdono Perdono Vedono Con una berlina su Sta bene o è un po' largo Stare un po' largo Raga, adesso facciamo lo scherzo La Ceci Gli dico che mi è caduto l'anello nel water Adesso urlerò Ceci, Ceci, vieni qua Mentre tiro l'acqua, ok? Ceci, Ceci! Ceci! Ceci, Ceci! Tira l'acqua, tira l'acqua Tira l'acqua Cicci! È caduto l'anello Da dove? Nel water, mentre tirava l'acqua Ma dai, non è vero Ma quello bello, di anello, non questo Ma state scherzando, vero? Dammi vedere la mano Ti ho fatto cadere, ti ho detto che ti ballava Dai Metti dentro la mano Ma dai, ma è andato dentro, non lo vedo io qua Non so Guarda, dai Metti i guanti No, dai Il mio anello Dove? Dai! Dai! Non ti fa? Eh, ho tirato l'acqua Oh me lo ricordo! Dai! È caduto? Dai! Ho tirato l'acqua, mi è caduto! Ma se ritiriamo l'acqua... Hai rifatto giù il cuore, di lontano! Dai! Ma quello vecchio! Non è... Ma dai! È quello che va su lei, con il brillante, con il diamante? Svitalwater! Ma è andato ormai nella fogna? Chiamala 2A, fai qualcosa? Chiamala 2A! Non sto scherzando! Eh! Non sto scherzando! Chiamala qualcuno! E che devo chiamare? Franco! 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 Dai! Magari non ti faccio l'acqua! Dai! Dai mio anello! Per fortuna che l'ha presa sul video! Dai! Adesso faccio qualcosa! Dai mio anello! Dai! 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 Fai qualcosa! Ma io cosa devo fare? Dai! Prova a vedere! Che schifo! No! Io non vai a farlo te! Ma perché devo farlo io? Io e tu l'anello? Ah! Ho fallito questo che me l'ha fatto buttar giù! Eh! Scusa eh! Ah! Ah! Voglio il mio anello! Adesso vien su da solo! Ah! Ha il suo strumento! Ho il pugno! Dai! Ma sarà caduto qui dietro! Qui dietro! Guarda magari! Ma secondo te quando facciamo una cacchetta che va qui dietro! Guarda magari! Dai! Magari guarda uno spazzettone dentro! Ah! Ha usato uno spazzettone prima! Ah! Ma che schifo! Ah! Eh! Ma guarda! Per guardare! Che te frega! Non c'è qui dentro! Dai! Cosa si può fare? Non so! Smolta il vater! Smolta il vater! Smolta il vater! Di albico! Mi hai chiamato di albico? Mica! Chiamalo! Va un pugno? Con quel guanto lì? Si! Non muscoli io eh! Mister no! Mister muscolo! Mister muscolo! Mister muscolo! Mister muscolo! Mister muscolo! Quindi! Quindi chi? Dove è il mio rello? Nella fogna! Nella fogna! Nella fogna! Vai nella fogna! Sì! Che schifo! Io non ho ancora! Dai fallo te! Io! Fallo te! Allora fa la Lisa! Dai Lisa! Lei non fa la te! Aiuto! Il problema è la sensazione! Oddio! No! Lisa non farlo eh! Stai scherzando! No! Non farlo! Non farlo eh! Oddio! Devo farlo mettere la mano dentro il water! Oddio! Magari trovi qualcos'altro! Cacca! Ma io non voglio ridere! È forse il mio anello! È un anello! È un anello! È un anello! Guarda l'anello o il braccio? L'anello! L'anello! L'anello lo ricompro il mio! Un braccio! Un braccio! L'anello! Un braccio con l'anello! Perché me l'hai fatto tu amolino! Eh non so! Mi spiace! Il bello che te l'ho detto prima Lisa di stare attenta! Lo ricompro! Con i denti! Guarda che me lo compra! È un prossimo adesso! Non ce lo faccio! Ho detto che tre spese! Il prossimo anniversario a giugno! Mancano undici mesi! Ma tocca le fatime! Non è colpa mia eh! è il anello ma perchè mi è andato nel water forse mi è caduto nel water è il prank è il prank il anellino questo non me l'ho pagato viva ragazzi questa volta lo dico io spero che questo video vi sia piaciuto mi ricomando meglio di un bel pollicioni su per questo prank ma tanti pollicioni ma tanti ma tanti ma tanti commentate qua sotto con il prank che potremo fare ai nostri membri della famiglia di nascosto e noi ragazzi ci vediamo in un altro video eeeh ciao prelli ciao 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 ciao